Oggi siamo in questo video, oggi siamo in aeroporto di Pabullo che oggi stiamo a bere una cosa importante io sto bevendo la panta e invece gli altri stanno bevendo la birra ma solo che io gioco ai bambini e che forse io posso giocare perché io so fare parkour molto bene, molto molto perché io mi piacerà un sacco di divertire ma cosa fate? Ma cosa fate? Cavolo! Ma cosa fa? Cavolo! Sembra il mio vicino! Veramente? Ma sì! Il mio vicino? No, i miei vicini sono fatti così, con i tre tondi e come i trecchiali Cioè raga, adesso andiamo Marco! Cioè adesso andiamo Sì andiamo papi! Allora, io sto ramando una ragazza ma non so se è mia fan Adesso andiamo Adesso andiamo Allora, qui, in questa strada sto facendo una strada nuova che porta fino a qui, fino al parcheggio in che devo camminare a piedi o in bicicletta Cioè, questo è super ma c'è un aereo sopra Che, beh, da divertire C'è un bimbo No, le bocchino La caldo, sono muerta Mi ha fatto male E piangono Mi ha fatto male Matteo, non vuole andare a casa Non ti ha fatto male Ah! Non vuole andare a casa Solo È come te Dai, dove vai? No, di qua Vai! Adesso sto a piangere tutto l'aeroporto E' nervoso Che paura Mi rompo le orecchie Un po' di pazienza Allora, adesso saliamo sul nostro veicolo Sulla Chia Cid Cioè, la Chia Cid Adesso, noi andiamo a vedere un po' il mio paese Pabullo Nel Freniano E' un bel paese Dove se Che ci sono migliori di gente che passeggiano qui Alciamoci La cittura Di sicurezza Ok Cosa succede? Che cosa succede? Cosa succede? Cosa succede? Cosa succede? Cosa succede? Cosa succede? Wow! Sta decolando Si sta divertendo Ma sta decolando Si sta atterrando Si sta atterrando Si sta atterrando Si sta atterrando Si è divertito Che ha fatto un bel volo eh Si è stato bravissima a guidare l'aereo Dai Matteo Adesso atterrò All'aeroporto Si sta atterrando Sì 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 Signor Capitano Sì Sì Signor Capitano Signor Capitano Signor Capitano Sì Vi lascio che il Posso scendere? Guardate un po' Che il primo luglio vi as... Allora la piscina è di Monde Di Lama Bocugno Ci vediamo qui noi Ci... Andiamo... Vi aspettiamo noi qui Che vi aspettiamo A... Alla piscina Allora io ho voluto fare questa promessa a voi Allora Raga Meglio di Andare Al... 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 Adesso Perchè il video si... Si finisce qui Ci vediamo Ciao